Il tocchiello sul timpito di gilet Un papillon Un papillon Di seta S'avvicina lentamente con incidere legante All'aspetto trasognato e marionconico da sempre Non si sa da dove viene E da dove va Quel vecchio prato Buon mi, buon mi, buon mi, buon mi Buona notte Va dicendo ad un ciposa Ai palani illuminati Ad un gatto innamorato Piantaggio se lo ha E ciò che ormai è l'aurora Si spengono i penali Si sveglia poco a poco Tutta quanta la città Nella luna si è incantata Sorpresa incantata Che un piano scolorando Sì, nel cielo sparirà Svaniglia una finestra Sul fiume silenzioso E nella luce bianca galleggiando se va Un cilindro Un fiore Galleggiando dolcemente Lasciandosi andare Se ne scende lentamente Ciò che ommi ti da Sveglia un po' Oh, this is some nice garlic here Dicicicera Eh? Nice garlic Dicicicera Gaelic, garlic over here Ad un, ad un Dicicicera